Ti ho conosciuta che ne avevi già passate tante, troppe per una persona sola, e chiunque al tuo posto avrebbe già mollato da un pezzo, ma tu no, tu niente, tu fai parte di quelle persone che più le butti giù, più si rialzano forti, che lottano in silenzio e vincono sottovoce, e sottovoce baciano, e sottovoce sognano, che rubano bellezza ovunque, che non riescono a tenere chiuso il caos che si portano dentro, e per questo sono uniche, e per questo sono vere, che aspettano il loro turno di felicità in silenzio, senza spingere, senza urlare, senza aver bisogno di spegnere gli altri per brillare più forte, ti ho conosciuta anche ne avevi già passate tante, ed io non sapevo cosa regalarti, non sapevo da dove cominciare, poi mi hai preso la mano e mi hai chiesto, mi porteresti a sognare?